Sono sempre stato un uomo perfido e vizioso, per questo ti ho rovinato la vita. Ma tu sei sempre stato sincero, e questo mi è bastato. Lo sa qual è la cosa che mi fa più paura, dottore? Morire di vecchiaia, io non voglio. Io voglio morire un vador cambolesco. Devi prendere questa adesso, Carlo.